Ringraziavi che sei con noi non ta via stella e a stora qui non ta via stella è tempo di Yoga. è tempo di Dampara. allora è tempo di Isabianton. c'est parti. Saluti a tutti, ringraziavi dunque secondo noi non ta via stella. Abbiamo la vita insieme ai Sapientoni e con due belle squadre stasera. Giovani e più anziani, che adesso all'Università di Corsica, rappresentata da qualche studenti e EDF. Ne parleremo da qui una stondetta, un tempo per me di salutare mon Sapientona, me Patrizia Gatacega, s'il vous plaît, on peut l'applaudir. Tutto va bene? Tutto va bene. Come sempre, se mi faccio un sbaglio, mi dite. On binchiedade, Laurent. On va commencer par présenter une de nos deux équipes EDF avec Marc-Antonio Pierluisi, Sebastiano Massala e Carlo Lepidi. Buonasera a tutti e tre. Salute. Rappresentate la squadra di l'EDF. Rappresentiamo la squadra dell'UDF, ma il bureau è in Trabrese in Corsica, bon, che tutto il mondo conosce. Ah bon? Pinuccia. Ecco, e siamo felici perché siamo più di colleghi, siamo amici e ecco. È di un'intrapresa che conta assai in Corsica di voi più di 70 anni. Chi conta di sicuro? 240.000 clienti in Corsica et 30.000 baugasi in Ajaccio. In Ajaccio e Bastia. Bastia. Bon, on sait que vous êtes au courant, mais on va voir si vous êtes des sapientoni. Da qui una stundetta. Vous allez jouer contre studenti dell'Università di Corsica. Salute a Cammello Ambrosini, Lega Francesca, Elisandra Kaiser, étudiants qui ont participé au grand tournoi a Gascetta di Cinque Cappatodi che è stata organizzata là all'Università al mese di marzo 2016. Tutti e tre studenti, ben inteso? Lingua e cultura corsa. Ma parlatemi appena di questo torneo a Cascetta di Cinque Cappatodi. È stato un torneo? Che avete fatto? È stato un gioco fatto dall'università tra tutti gli studenti che vogliono giocare, i professori, i membri di amministrativi, tutto il mondo dell'università può partecipare a questo gioco. E che avete fatto? Dirà un trivial poursuite in corso. No, ma un risultato che avete fatto? Dirà un torneo? Siamo andati in finale. Finale? Ah, en tension. Siamo Je dis en tension. On a des finalistes. Allez, Sapientoni, cominciamo a Anquarafica. C'est là qu'on rentre dans le vif du sujet. Vogliamo cominciare ancora a Raffica so 6 domande, più o meno facili, ma lo scopo di rispondere il più presto possibile. Mi piace? Bon, ogni squadra ti lascia un vostro candidato, quello che risponde, quello che può dire in tuo fondo e che risponde dunque il più presto possibile e ogni risposta buona vi porterà 20 punti. Se mi la consento? Si on est prêt, on y va. Pour 20 points, prima domanda. Che altro senso ha la parola valcina in corso? Quando si parla di valcina si parla di... Quel autre sens a le mot fossile? Et encore, sa valcina in corso. Les rouges. A morte. A morte. Bonne réponse, 20 points. Pour EDF. Attenti, cavà, riflettite troppo, che è semplice. Bon, tanto, ma tanto ci può essere trappola di noi, Attenti, allez, seconda domanda. Allez, è semplice questa qui. In Genoa, chi è il trallallero? À Gênes, qu'est-ce qu'on appelle le trallallero? Umba, c'est pas la bonne réponse. Un non più. J'ai un chiniso quadrita. No? Non l'avete mica. Di un canto pure voi. Bon, tu vas appeler là, questa qui. Bon, amateurs de musique, soyez prêts. Chi è il nome di Johnny Hallyday? L'università. Jean-Philippe Smet. Jean-Philippe Smet. Bravi. C'est Johnny, c'est la bonne réponse. Bravo.
si può dire anche a sua viola, Laura, perché ha fatto una canzone, si chiama Laura Smet, ha pigliato un nome e uso abu. Ecco, ascoltate bene, qual era Dionisa Valentini? Università. Un odore. Un odore. Bien. C'est bien tenté. Qual era? Patrizia. A mamma di Pasquale Bauli. On fait ça. Non cerchetemi la complicazioni, aveva giurito. Allez, un'altra domanda. Chi è la capitale di Turchia? Boum, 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 EDF. Ankara. Ankara, c'est la bonne réponse. E l'ultima domanda di Sarraffica. In da canzone di Canta, a chi sente un mese di dicembre? C'est une chanson de Canta. Que sent le mois de décembre? Se conoscete la canzone, forse conoscete la risposta. Ottobre sente le Ah, castagne. la proa. L'arancio. L'arancio no. L'arancio sì. Yeah, l'arancio. C'est la bonne réponse. Dicembre sente l'arancio. Un testo Iagomo Fusina, je la precisare. L'odore dei nostri mesi. E chi sentono gli altri mesi, la sapete o no? Ottobre sente a castagna, maggio sente a Ginestra, agosto sente a Villetta e dicembre sente l'arancio. 20 punti per gli studenti dell'Università di Corsica, bravo, pour l'instant. Ma davanti EDF ancora 60 punti. E cose hanno da scambiare ancora varia via. C'est donc l'heure de notre QCM. Va dare 4 domande e Patrizia va dare un po' di proposte. Avrete 20 secondi per rispondere. Ogni risposta buona vi porterà 20 punti, ma ogni risposta falsa vi faccio perdere 20 punti insieme all'altra squadra. E ora cominciamo con la squadra che è in diretta per ora, vale gli studenti dell'Università di Corsica. Allora, ascoltate bene, in che annata l'Unione di Repubbliche Socialiste Sovietiche, l'URSS, è diventata la Fédération di Russia? En quelle année l'URSS est-elle donc devenue la Fédération de Russie? Allora, vi propongo tre date, 1989, 1991 e 1996. Pia tutto il tempo di riflettere. Riflettite bene. En quelle année l'URSS est devenue la Fédération de Russie? En 89, 91 ou 96? Ci può essere una trappola. Aspetta, 92. Non mi inteso nulla? Una risposta? Bon, 89. 89. Casca un... No, non è mica risposta 92. una. No. C'era una piccola trappola perché l'URSS, ciò che l'hanno chiamato l'URSS, è stata creata in 1922, ma dopo è stato accelerato il processo con la riunificazione dell'Alemagna in 1989 e dunque in 1991 è stata, dunque, era una risposta. Dunque attenti, ascoltate bene e a domanda e a proposte. Allora, pour EDF, taglio io, ascoltate bene. Domenico Maraninchi, Dominique Maraninchi. Un ne, Dominique Maraninchi, il n'est pas. Un nemica, dunque, un generale dell'Armata di Pasquale Baroli, un professore di medicina in Marsiglia o un teatrino scherzoso. Dunque, un nemica, Ci sono due risposte. Una sola, No. Dominique Maraninchi. ce la trova qual è un nemica, mica qual è lui. Dunque, due maranini che so qualcosa e uno un C'è un nemico. professore Maraninchi. Un teatrino, mica girare. Allora, la vostra risposta. Un nemico generale, Dimo. Ecco, risposta una, un nemico generale dell'Armata di Baroli. Dunque, sappiamo che Domenico
Maraninchi è di noi un professore che ha lavorato all'ospedale Paoli Calmette in Marsiglia, un gran professore conosciuto, e un nostro amico di Adrino Nico Maraninchi, di nome Domenico Maraninchi, e sto tramando io alla Nini. Teatro Mascone. Ecco una buona risposta. Schön. Conoscete il Mediterraneo? Il Mediterraneo, conoscete? Bon, cascabè, perché ascoltate bene, chi è la superficie di un mare Mediterraneo? Quelle è la superficie della mer Méditerranée? Allora, Tre aspettate, vado tre proposte. 900.000 km quadrati, 1,5 milioni di chilometri quadrati o 2,5 milioni di chilometri quadrati. C'est pas le premier. Ça fait beaucoup. Alors, 1,5 million. Et hein? la deuxième, 2 Riflettite bene, hein? È grande un mare di Ragno, è assai grande, Allora, 2 milioni. 2 milioni e 5. 5. Risposta 1. C'est la bonne réponse. Allez, risposta 1. Se la sapete di noi, un mare di Ragno, un mare Mediterraneo è un mare quasi gioso, ma sempre solo un stretto di Gibraltar che è largo di 14 km. Ecco. Allez, l'ultima domanda per EDF. Vi piace Vallà? Oh, Io no. Appena, io. Bon, cascabè, per chi il mambo è un ballo, è un genere musicale d'origine Allora, d'origine cubana, d'origine venezuelana o messicana? Cuba, Venezuela o Messico? Cuba, ça sonne bien. riflettete bene. Allora, Venezuela. Venezuela. Li sono fatti beudango, mica beumambo. Mica una risposta una dirà Cuba. Cuba. Nous avons 40 points pour l'Université de Corse. Ça s'applaudit. EDF reste en tête avec 80 points. Bravo. Vous savez que de temps en temps, dans le public, passent nous voir des associations, des lycées, des sportifs. J'ai à peine dit tout. Et puis ce soir, avec nous, on va faire un petit clin d'œil à la Maison des Aînés. On peut les applaudir et vous saluer. C'est l'association de la ville d'Ajaccio qui a créé la Maison des Aînés. C'est un guichet unique pour les personnes retraitées de la ville d'Ajaccio et qui regroupe plusieurs services et permet aux services de la ville d'Ajaccio et aux associations d'utilité publique d'y faire des permanences comme le service de portage de repas à domicile. On vous salue. Merci d'être avec nous. E noi continueremo ancora Trappola. Abbiamo domandato alle squadre di preparare una domanda, ma di una trappola. Donc cette question elle a été validée par le comité éditorial des Sapientoni. Ils se réunissent une fois par mois, ils sont 25, ils décident de la question oui ou non. Ils ont approuvé la vôtre. Je vais commencer avec vous, les studenti dell'Università di Corsica. A été preparato donc questa trappola. Alors, pas simple. Ascoltate bene, diamo una trappola dunque, e vanno preparare questa affare. Che è un nome corso come da a Aleria. Quel est le nom en corse que l'on donne à Aleria? Riflettete appena. Che Dio do paese. Ouais, c'est ça. A sapete? Gaderaggio. Au cathédradio. On va demander à l'université. C'est la bonne réponse. 40 points supplémentaires. Il cathédradio un nome di Pudiolo, più importante di sta affare. È così che l'hai trovato. Bon, ils ne sont pas tombés dedans.
essayez de faire la même chose en tout cas. Seconda trappola, puisque DF a préparé quelque chose pour vous aussi. On va voir si on est dans la toponymie, dans l'histoire, dans la géographie, dans la culture. On est dans la géo. On est dans la géo. Allora, chi è, bon, normalmente potete sapere, chi è la seconda cima a più alta di Corsica? Quel est le deuxième sommet le plus haut de Corse? Riflettete appena. Non. J'ai fait un quiz l'autre jour, je te jure, c'était dedans. C'è una trappola, Alors, Ostra, Bon, ben, au Baia Orba. Baglia Urba. Non. Penso mica, hein? C'est. Non, tu diras J'ai au Capucintrone. Souvent, on pense que c'est le rotonde, mais c'est le troisième en fait, et le Cintrone, c'est le deuxième plus haut, évidemment, après le Cinto. qui est moins connu paradoxalement, hein, le Ciuntron, donc, qui est d'une hauteur de 2656 mètres. J'aurais fait comme vous, moi j'aurais plongé avec le rotonde, c'était une belle trappola. Ce qui nous fait, au niveau des points, pour EDF, 120 points, vous êtes toujours en tête. Un léger retard pour l'université avec 40 points, mais rien n'est joué. Futur professeur et messieurs d'EDF, ridruemo ora un nostro chapacapo. Là, il faut avoir la connaissance, il faut avoir la rapidité, il faut aussi un petit peu découvrir l'arrière-pensée de l'auteur de ce chapagapo, puisqu'il faut découvrir une énigme avec 5 indices. Et si vous répondez de suite au premier indice, vous marquez 60 points, au deuxième indice 50, ensuite 40, 30, etc., etc. Donc, plus on répond vite et plus on recolle au score, si vous voyez ce que je veux dire. Ma tu la conosci. Allora. Vado da un'epoca di indizi e per scoprire, ascoltati bene, ciò che certi considerano come un salvatoio ed altri come una vole. On va essayer de trouver quelque chose qui est considéré par certains comme une histoire vraie et comme d'autres comme une légende. Voilà. Allora ascoltate bene. Pa 60 punti. Il 3 di giugno di 1948 un certo Peter Flegg si presenta al Ministero dell'Interno e dicendo che usa informazioni di primo a un affare importantissima che concerne a Corsica. Ça va vite, hein? Le DF il est déjà là. Iniziate qualcosa. Oui, À quoi? le trésor de Rommel. Le trésor de Rommel, dès le premier indice. C'est la bonne réponse. Ça s'appelle Ça s'appelle un coup de grâce, ça. Hein? Ah, Ma oui. giusto non su di spiega come avete trovato. Peter Flegg, ça me parle. C'è cultura Flegg. qui, E c'è come? cultura. Il tesoro di Rommel, allora, a chi dice che è stato lampato all'uomo da un maresciallo Rommel, giusto appunto, a un largo di Corsica, tra Maginaggio e Usbocco-Iuolo, a chi dice che l'useria da Eberte di Miomo accanto a un avione affondato, fonda un mare, dunque acqua in bocca, e non dico un'onda perché chi dopo si sa mai. C'est dommage parce que là, pour le coup, ça a creusé l'écart. On en est à 80 points, 180 points, pardon. J'ai eu peur un instant. C'est pour eux. On peut l'applaudir. Et vous caracolez avec 40 points. Ça va être difficile. On peut les applaudir quand même. Salvemo quantunque l'onore, allora, E me la salva l'onore perché ci resta a ritrovare Agata Cega. Je sais que vous allez me poser la question, qui dit Agata Cega? On ne parle mica di Patricia, Agata Cega c'est le
con la Maillard, a imparata da Patrizia. Donc, on va jouer avec les oreilles et pas les yeux. Ma di nous, Un indice? come? Soprattutto. Donc, avec les oreilles et avec Patrizia, on va écouter de la Musique. Pourtant, j'essaye. Heureusement que le public suit. Hein. Alors, je veux le titre de la chanson et l'interprète. Écoutez. Allez, aïe oh. Aïe oh. Allez. Allez, Voilà. l'università. Muvrini, Terrago. I Muvrini. Attention. Sai qua? 10 punti. I vedremo. Avanti di volta. I Muvrini. Attenti. Che cioccagliurito. Se sapete. Picciate forte, ma se non sapete mica. Bon. 10 points de plus. L'honneur est sauf. Allez. Secondo Italia, ascoltate. L'università. Roxane, c'est quoi, c'est police? Yeah. Police. Roxane, police. Roxane Police. Bravo. Salutiamo in passaggio un nostro amico Henri Padovani, Henri Padovani. il primo chitarrista di Bolis. Ecco. Allez. Un'altra canzone per rivenire in Corsica. Ascoltate. Ah, sono più veloci. Michel Mallory, Canta. Alors en musique imbattable, bravo. Carlo si facilita i gauge, mi tappa più vite, oui. Il fait ce qu'il peut. Allez, un'altra, ascoltate. Sarah Petit-Am, je l'écoute dans la voiture. Mais... Alors, tiens, je sais pas qui c'est. Lili, t'as una piccola idea. Alors, Sarah Perquetiam. 2. Ça commence par L, non? Toto. Non, je sais pas. Moi, je l'ai pas. T'as bougette mica. Ça vous fait On peut rien. pas avoir des. Non, juste un truc. Ricky est pauvre. Ah, oui. Mimène. Simon, Ricky est pas. Ricky est pas, oui. Mais on vous les donnera pas quand même. Ah, C'était Ricky et Poveri avec Sarah Verketiamo. Bon allez, là à mon avis vous allez trouver tout de suite. Quoique, ils risquent d'être rapides sur ce coup-là. Il me faut le titre du film dont est extrait cette chanson, écoutez. Baba. Au lieu de dire un, appuyez et répondez Pulp Fiction. Pulp Fiction, c'est la bonne réponse. Oh, è un pezzo. Una loda. E chi è il titolo di canzone? Allora, aspetta, che ci arrivete. Ah, quand si parle du film, c'è tutto il mondo. Allez, une petite dernière pour la route. Papa, l'università, chi mi dice? Téléphone. Allô? Un autre monde. Un autre quoi? Monde. Un autre monde. On finit en beauté avec l'università, c'est une bonne réponse. Bella partecipazione. On fait le bilan, on fait les comptes, on fait les résultats. Vous avez 70 points pour l'università di Corsica. Mais EDF, bien branché, avait creusé l'écart et ils l'ont maintenu avec 200 points. Ce sont nos sapientoni de ce soir. Mind de noi, ni mon père. Allez, régalez pas tout le monde. U AFNAC Daiacciu, i nostri vincitori hanno dato cultura coi 4 volumi di agulezione stampa nostra. L'altri non perdono mica tutto. Hanno da scoprire l'uomo e l'invenzione nati in Corsica che hanno cambiato il mondo. A ringraziarvi di aver giocato con noi.
Sono stato simpatico, hein. J'ai pas fait de plaisanteries douteuses sur oh, vous êtes branchés, vous êtes au courant, etc. etc. hein. Bon, continuez à nous alimenter. On va souhaiter aussi bonne et longue route aux futurs enseignants que vous êtes. Et on va vous remercier d'avoir aussi brillamment représenté l'Université de Cork. On peut les applaudir encore une fois. Volete giocare con noi e volete essere in un pubblico che semplice, andate in rete sociale o in internet, ci scrivimi e poi forse un giorno ci ritroveremo in dei sapientoni anche Patrizia Catacega, qu'on peut applaudir aussi. Tanti agi! A ringraziarvi Patrizia, a ringraziarvi EDF e l'università, ci ritroveremo una prossima volta a Via Stella, ciao! Allez, venez.